tutto quello che cerchi musica informazione intrattenimento lo trovi in una sola radio Radio Zimari Web la tua radio musica anima di Radio Zimari Web buongiorno a tutti gli amici sparsi in giro per il mondo buongiorno da Radio Zimari da Sasa Santumaro da Nadia Solani che li troverete più tardi con la sua music della tarde e il notiziario delle isole buongiorno agli amici siciliani e allora amici poche ore al saluto di questo venti ventitré per dare il benvenuto al nuovo anno che è il venti ventiquattro e noi nel frattempo ci rilassiamo con un po' di musica e soprattutto con qualche notizia new entry sull'onda di Radio Zimari per ultime ore di questo fine anno buongiorno agli amici del Trentino Alto Adice la città di Laivess buongiorno agli amici di Napoli e Piedimonte e Mattese anche in questo trentuno domenica trentuno dicembre gli amici di Palermo sono con noi I'll be your galaxy I'm about to fly rain on me tsunami hands up to the sky I'll be your galaxy diamo i titoli delle notizie che andremo a dare nel corso della live Il Pocciola Bezzi riemerge dall'oblio come se nulla fosse guarda qua ho la frangetta in un video condiviso sui social l'ex attaccante argentino dà un'immagine di sé che smentisce le voci di profondo malessere circolato dopo l'incidente alla festa di Punto dell'Est Il nuovo anno inizia con pioggia e vento quando e dove pioverà le previsioni meteo come inizierà il nuovo anno le previsioni meteo della settimana parlano di una nuova perturbazione che porterà pioggia e vento sull'Italia e poi come ogni domenica chiudiamo con il consuete oroscopo ora questa volta si parlerà dell'oroscopo del 2024 di Gini tutto questo amici durante il corso della live un piccolo blackout durante il corso della live amici e allora buongiorno buongiorno agli amici della Serbia Ucraina con noi e allora andiamo subito al disco pilota dall'album Libertà il brano estratto per voi è disco funkis amici arriva Roccanto Radio Zimari con Sassà Santomauro Sassà Santomauro è già piena di sabbia buste di plastica volano al vento la tristezza del mare è di un bello io che il mare vorrei averci casa per una casa senza gli orologi dove è vecchio e manco dei nancorgi ma che ci importa di che giorno è oggi sai cosa c'è a comune a questo mare che purtroppo siamo belli ma tenuti male tutti lo notano ma restano a guardare perché siamo solo oggetto di una foto da scartare e balla perché quando balli sei bella io volo nella mia navicella ti ho rubato una stella la porterò sulla terra una cosa preziosa che tengo per me tutti quanti piangono di notte ognuno col suo mostro che lo inghiotta stanno passando pure il pezzo nostro ma tu non mi hai risposto odio tutte queste coppie storte ognuna col suo mostro che lo inghiotta io ti aspettavo lì allo stesso posto perché non mi hai risposto non lo perdere mai da Panarea Radio Zimari con Sassà Santomauro il mio mondo di guai non ci crederai mai non ci crederai mai non ci crederai mai non ci crederai mai farlo con te è diverso metterò quel pezzo chiamami ballare in quella disco funk passano gli anni e sembra che la spiaggia ogni anno verda qualche metro forse colpa del tempo dell'inquinamento delle macchine in centro il surriscaldamento che scioglie e ghiacciai sì però tu non ti sciogli mai resti sempre ferma sulle tue quei programmi di cucina sky non penso proprio li vedremo in due se cosa mi accomuna questa terra che purtroppo la mia faccia mostra i segni della guerra conquistata e saccheggiata da tutti a sta sto precipizio dice abito ti butti giù ultimamente non mi caghi più non mi taghi più sotto i video strani sto aspettando ancora che tu mi richiami se non l'hai fatto oggi allora lo farei domani tutti quanti piangono di notte ognuno col suo mostro che ero inghiotto stanno passando pure il pezzo mostro ma tu non mi hai risposto odio tutte queste coppie scorte ognuno col suo mostro che ero inghiotto io ti aspettavo lì allo stesso posto perché non mi hai risposto non lo perdere mai non lo perdere mai quel sorriso furbetto che ha reso perfetto il mio mondo di guai ahi non ci crederei mai disco funky a radio cimari web come disco pilota roccante dall'album libertà non lo perdere mai non lo perdere mai e sarà colpa del tempo dell'inquinamento delle macchine in centro e sul riscaldamento che scioglie e ghiacciai ahi non lo perdere mai farlo con te e diverso metterò quel pezzo che amavi parlare in quella disco funk disco funky a radio cimari buongiorno e oli amici e allora noi continuiamo ancora salutiamo gli amici dell'arcipelago una buona giornata annunzio roberto gli amici di ripari non poi tutti gli amici sparsi in giro per la sicilia per l'italia per l'europa e per il mondo e allora continuiamo ancora arriva il pagante con mister emischilla in mezzo prendi il tuo tempo ascolta radio zimmari web e a panarea una delle sette isole oli quando ancora non avevo il mezzo con le tipe era rischio frenzo le fughie dei controllori senza biglietto ATM fa ora guido il mezzo giro con lei sopra un'audi vede sca come i giusti dei crauti quando passa in piazza fanno gli applausi a volte ripensa quei tempi in cui i grandi ci davano il cattivo esempio e noi chiedevamo papà di comprarci in mezzo l'audio quando rispondeva che era troppo presto perché lui sì sì ce l'aveva promesso perché lui sì sì ce l'aveva promesso era voglio andare in mezzo ora voglio andare in mezzo ora voglio andare in mezzo prendici più bello non vado l'apprazzo ora voglio andare in mezzo ora voglio andare in mezzo ora voglio andare in mezzo prendici più bello lomba dell'abbraccio Giro a Milano sulla mia Smart Faccio dei rappati come i go-kart Pensavi che quello fosse un parcheggio Ma se ti avvicini trovi il mio mezzo Ho l'ansia per i voli low-cost Non voglio stare le ore al gate Un viaggio comfort con Emirates In prima classe come Bill Gates Andavamo a ballare coi sacchi E piuttosto che farci due fatti Che fatti chiamavamo sempre il taxi Non sapevamo come arrangiarci Ma mi ricordo quelle notti Che dal cap a casa tornava a piotti In paranoia per l'acquotest Sfatti come dopo la superfest I grandi ci davano il cattivo esempio E noi chiedevamo a papà di comprarci in mezzo L'odio quando rispondeva che era troppo presto Perché lui sì sì ce l'aveva promesso Perché lui sì sì ce l'aveva promesso E la vogliava in mezzo Cosperi ascolta Radio Timoney Web Il resto è noia Il resto è noia Lasciamo così amici il pagante Mi schilla dall'album Paninaro 2.0 E andiamo all'ultimo brano E così chiudiamo la prima parte Di questo buongiorno Stavo per dire Sunset Il Sunset stasera ci sarà veramente Tanta bella musica Per chiudere Per salutare questo 20-23 Che per alcuni è stato fantastico Per alcuni meno E per altri completamente negativo Allora cosa c'è di meglio Chi che ha la mia età Ha sempre voglia Ha sempre voglia di ritornare Negli anni duemila E appunto Io sì voglio tornare Negli anni duemila La musica come ti piace La che attiva i sensi La che attiva i sensi Cimari Web Siente come suena Suena bene, vero? Somos Radio Cimari Web Voglio tornare negli anni duemila Avevo i poster di Rian e Shakira Dopo due ore finivano i giga Andava ancora di moda la fibra Voglio tornare negli anni duemila Con dieci euro facce di mattina Le disco piene e la gente che grida Voglio tornare negli anni duemila Con i Black Eyed Peas Oh, Every Loving Oh, con Britney Spears Oh, il Rock dei Blink Oh, con i Black Eyed Peas Oh, i GDV Oh, con Britney Spears Oh, il Rock dei Blink Oh, con i Black Eyed Peas Du, Emira Du, Du, Emira Oh, Du, Emira Du, Du, Emira Du, Emira Non c'era Whatsapp per risparmiare Soltanto gente che squilla Che squilla, che squilla, che squilla Mandare messaggi non mi era gratis E vedendo le cazzate che mi scrive Meglio che le paghi C'era la musica solo su NTV E Valentino Rossi al MotoGP E Valentino Rossi al MotoGP Tutti abbracciati al rigore di grosso E urlare siamo campioni del mondo Voglio tornare negli anni duemila Avevo i posti di rianne E beh, chi è che non vuole tornare in questi anni duemila Che ormai non ritorneranno più Ma perlomeno rimangono i ricori Gli autogol di Gematrix Insieme ai Gmeli di Bers Voglio tornare negli anni duemila All right, all right E negli anni duemila Con i Black Eyed Peas Oh, every love in Oh, con Lady Spears Oh, in Rod Day Brink Oh, con i Black Eyed Peas Oh, in GDV Oh, con Lady Spears Oh, in Rod Day Brink Oh, tu e mira Tu, tu e mira Tu, tu e mira Tu, tu e mira Oh, tu e mira Tu, tu e mira No, tu e mira Hasta aquí la primera parte del Sancet Ahora, ahora Nos mantenemos informados Y vamos con las noticias más importantes del momento Con Sasa Santo Mauro Con Sasa Santo Mauro Con Sasa Santo Mauro Esquiel da Bezzi Riapparsi in un video Che sembra tratto dalla scena di un film Un'ottima prima È nel letto d'ospedale E si tema che è per le sue condizioni di salute Che sarebbero aggravate da eccessi E pochi chiari dipendenze Un attimo dopo Lo ritrovi nel giardino della sua residenza Accomodato su una sedia In mezzo al prato Con addosso il mantellino Del parrucchiere E dinanzi a sé Uno specchio nel quale Da una sbirciata E note che qualcosa Non va Guarda, ho la frangetta Dice all'amico De Miale Lo stilista Acconciatore dei calciatori Dell'Argentina In occasione Della Coppa del Mondo Inquotante Mentre in sottofondo Si ascolta la canzone E in micama Del famoso cantante cumbia Di Santa Fe Cuti Hernandes La dissolvenza Della breve clip È pazzesca Come se nulla fosse Come se non fosse mai stato ricoverato Con una clavicola fratturata E strane ferite all'addome A causa dell'incidente Avvenuta a una festa A Punto dell'Est In Uruguay Sembra tutto così irreale E quasi quasi Ti viene il dubbio Che in realtà Al pocio Si è mai accaduto nulla Che forse Avevano ragione Il fratello E poi il figlio Nel denunciare L'esagerazione Della mole di informazioni Nei confronti Dall'ex calciatore Che quella Ha bisogno di aiuto E di cure Di ogni tipo È stata frase Finita nel calderone Ed indiscrezione Sulla sua vita privata Nella 38enne Ex Napoli Secondo i media sudamericani Che hanno fatto le pulci Alla sua vita Il fattore scatenante Di questa forma profonda Di disagio Sarebbe stata La truffa subita Per mano Dall'ex calciatore Dell'ex procuratore E amico Mazzoni 30 milioni di dollari Un ammanco Da dissesto Finanziario Che Una volta scoperto È stato un colpo Durissimo Per il poci A livello economico E umano Ma dal video Condiviso Nelle ultime ore Ha fatto sì Che trappellasse Un'immagine diversa Di sé Ha dovuto farlo E cambiamo completamente Argomento amici E andiamo Andiamo a vedere Le previsioni Di questo fine anno Temperature sopra le medie Stagionali Durante queste ultime ore Nel 2023 La situazione meteorologica È destinate però A cambiare Nei prossimi giorni Con l'arrivo Di un'ondata di freddo E prima ancora Di una nuova perturbazione Che porterà pioggia e vento Sull'Italia Se infatti Come spiegato Dal meteorologo Paolo Sottocorona Ha Per un'ondata di freddo Vero Dovrà passare anche L'epifania Già nelle prossime ore Pioggia e vento Saranno protagonisti Sull'Italia A causa della perturbazione Di San Silvestro E là invece La giornata di Capodanno Lunedì 1 gennaio 2024 Secondo gli esperti Meteo Si aprirà con un brutto tempo Nelle estreme regioni Del nord est Anche se In un contesto Di rapido miglioramento Sarà brutto Tempo Anche sulle zone Appenniniche del centro Con nevicate Sopra 1500 metri Attesi Reboli pioggia Sul Lazio E poi Tra Campania E Calabria In queste aree Le pioggi Insisteranno Per tutti Il giorno Mentre in altre zone Si registreranno In un contesto Più tranquillo E andiamo E andiamo al giorno Dall'epifania Per un'altra perturbazione Attesa per la laffi E per fine settimana Intorno all'epifania E quindi Per il primo weekend Del nuovo anno Sarà possibile Un significativo Peggioramento Con piogge E battenti E rischio di temporanea Soprattutto nel centro-sud E sulle due isole maggiori Sembra che il freddo vero Potrebbe tornare Dopo l'epifania Ma al momento Si tratta più di un'ipotesi Che di previsioni vere E proprie Solo dopo Capodanno Potremmo vedere Se questa ondata di freddo Ovvero l'ingresso Di aria fredda Sul nostro paese Attesa intorno al 10 di gennaio Sarà confermata Oggi però È ancora un'ipotesi E tale va considerata Ha spiegato Qualche giorno fa Sotto Corona E noi amici Ci fermiamo Ci fermiamo E Diamo la parola Alla Gamentica Ginni Per il suo oroscopo Della 20-24 Ciao a tutti E benvenuti All'oroscopo 2024 Segno per segno Eccoci come ogni nuovo anno Al fattivico momento In cui tutti Anche i più increduli Buttano almeno un occhio Alle previsioni dell'oroscopo Quello per l'anno nuovo Fare l'oroscopo dell'anno È sempre molto difficile Per un astrologo Perché deve decidere Su quali informazioni puntare Per dare un quadro Che sia il più possibile Coinvolgente Per il maggior numero di persone Di ogni segno zodiacale Non dimenticatevi infatti Che un vero oroscopo Considera in realtà L'intero tema natale Personale E unico per ciascuno di noi Se dovessimo però Individuare I transiti più importanti Di questo 2024 Per fare un oroscopo Segno per segno Di sicuro Guarderei Prima di tutto A Giove Pianeta della fortuna Che fino alla fine di maggio Si troverà nel segno del toro E poi Entrerà nel segno dei gemelli Saturno Il pianeta delle sfide E delle restrizioni Resterà nel segno dei pesci Principalmente Nella seconda decade Intanto Plutone Ritorna a mettere un piede Nel segno dell'acquario Arrivando fino al grado 2 Nel 2024 E amplificando sempre di più Le caratteristiche Dell'era dell'acquario Che condizionerà Tutta la società Nei prossimi secoli Diritti civili Innovazione tecnologica Spiritualità Intima e profonda Saranno alcune Tra le caratteristiche Di questa nuova era Siete pronti? Ariete Sull'Ariete ho poco da dire In questo oroscopo 2024 Perché almeno Per quanto riguarda La posizione del sole Non ci saranno Transiti significativi Depurati anche da Plutone A sfavore Proprio di chi è nato Negli ultimissimi giorni Del segno Direi che per questo Nuovo anno Potete godervi In santa pace Il vostro essere Ariete Al cento per cento Quando capita così Ovvero che i pianeti Ci lasciano un po' in tranquillità Abbiamo l'occasione Di focalizzarci di nuovo Su quelli che sono I nostri valori principali Che magari ultimamente Abbiamo un pochino Perso di vista Prendilo come un anno Per sistemare la scrivania La cantina dalle cose nascoste E anche la tua forma fisica Anzi Se proprio un transitino Lo vogliamo trovare Ariete Quest'estate Ti godrai un bel Giove A favorissimo Che ti ringalluzzisce La voglia di fare festa Toro Sono sicura Che non te lo farai ripetere Due volte dall'astrologa Che è bene iniziare Fin da subito A goderti la vita Perché i tuoi primi Sei mesi dell'anno Ti vedranno Con Giove Pianeta dei piaceri Proprio nel tuo segno Zodiacale Ma anche Saturno E Nettuno Entrambi a favore Con la fine di maggio Dovrai lasciare andare Il pianeta della felicità Cioè sempre Giove Che va in gemelli Ma Ti terrai stretti Tutti gli altri E se sei nato Nella terza decada E occhio Che c'è ancora Un urano Che sembra riscaldarti Il cuoricino E le chiappette E metterti ogni tanto Nella condizione Di non poter stare fermo Sulle tue posizioni Ci saranno cose Che dovrai cambiare Per forza Gemelli Cari gemelli Anche questo oroscopo 2024 Ribadisce un concetto Fondamentale Nelle vostre caratteristiche Astrologiche Voi siete tipi Che se la sanno Cavare Sempre E che sanno Sviare gli aspetti Più faticosi Con un bel sorrisetto Così sarà anche In questo nuovo anno Quando dopo sei mesi Di Saturno Contro Soprattutto se siete nati Nella seconda decada Del segno Ospiterete Giove Nel vostro segno Zodiacale Quindi tutte le fatiche Che potete aver fatto Nella prima parte Dell'anno Si ammorbidiranno Come il pane Raffermo Quando cucini La pappa al pomodoro Occhio però Che va bene Essere più spontanei Nel prendere le decisioni Ma queste decisioni Vanno prese E come Altrimenti Saturno Si nervosisce Cancro Se hai dato un'occhiata Alla classifica Dei segni zodiacali Più fortunati Caro il mio cancro Ti approcci a questo Oroscopo 2024 Come il primo della classe Quando c'è il compito A sorpresa Serenissimo proprio In effetti Non ci sarà nemmeno Un pianeta A darti fastidio Per tutto l'anno Saturno e Giove A favore Subito Dall'inizio del 2024 Ti vedranno Ottimista Molto più del solito Coenvolgente Affascinante Ma Concreto E affidabile Praticamente Perfetto Nettuno e Urano Sempre a favore Faranno sì Che non ti si spenga Mai la magia creativa Sensibile Immensa e profonda Tutto allo stesso tempo Anzi Se vogliamo dirla tutta Sarai anche più pronto Del solito A qualche piccola follia Leone Il tuo oroscopo Del 2024 Si divide in due parti Un po' come quando Hai un piatto Con qualcosa Che ti piace pochino E qualcosa Che ti piace tantissimo Questa volta Deciderai di partire Con quello Che ti piace di meno E quindi Fino alla fine Di maggio Ti toccheranno ancora Ristrettezze economiche E qualche muso lungo Per colpa di Giove A sfavore Da giugno in poi però Torna l'allegria La felicità E anche qualche spavalda Sicurezza Di chi ti fa buttare Nelle situazioni Anche quelle più sconosciute Sarà proprio questo aspetto Che ti verrà utilissimo Soprattutto quando Urano Senza preavviso Ti cambierà i piani Vergine Sarai tu Cara la mia verginona Uno di quei segni Zodiacali Più messi alla prova Dai pianeti In questo 2024 So che la cosa ti agita Ma non lo farai vedere Perché sei una tuta Ad un pezzo Che sa mantenere Un'amplomb inglese Anche nelle situazioni Di panico Il bello È che tu hai Il tipico carattere Di chi sa gestire Anche le situazioni Più tese Restando lucida Soprattutto coerente Questo piace moltissimo A Saturno Che in effetti Ancora per tutto l'anno Ti darà fastidio Soprattutto se sei nata Nella seconda decade Del segno Tocca guardare in faccia La realtà Soprattutto quando ci mette Di fronte ad un problema E risolverlo Facile facile Però Cerca di farti furba Cara la mia vergine Di sfruttare Tutte le energie emotive E fisiche Che ti dona Giove A favore Ancora fino alla fine di maggio Perché poi Proprio questo pianeta Passa a sfavore Praticamente un volta faccia Istantaneo Bilancia Questo 2024 Passerà quasi Senza nemmeno Che tu te ne accorga Solo i nati Negli ultimissimi Due giorni del segno Zodiacale Vicino allo scorpione Dovranno ancora Vedersela con un plutone Che darà fastidio Ma oramai Solo per gli ultimi mesi Tutte le altre Bilancia Si sentiranno Leggere Spensierate Addirittura Ogni tanto Disinteressate Tutta quell'ansia Rapprestazione Perfezionismo Sembra essere Rimasta nel 2023 E le cose Addirittura Migliorano Con il mese di giugno Quando Grazie a Giove Avrete l'impressione Di aver recuperato 10 anni di vita Senza nemmeno Bisogno di interventi chirurgici Scorpio En el mes de las fiestas De todo corazón Radio Zimari Los felicita Por un nuevo año Que se aproxima Y deseándole lo mejor Para que cumplan Todas sus metas En este 2024 Radio Zimari Radio Zimari Web Llegamos al final De las noticias Destacadas del momento Ahora Seguimos escuchando La mejor programación En Radio Zimari Inizio sempre con un Come stai Che diventa Questa sera Cosa fai Che diventa Despendiamo il cell Stiamo offline Che diventa Di i tuoi amici Che non tornerai Da loro Che diventa Dai Andiamo a cena Fuori Parlami di te Dei tuoi genitori Dell'università Dei tuoi sogni d'oro Finiamo una bottiglia E dopo mi innamoro Che diventa Cosa siamo Solo amici Che diventa Che facciamo Ma tu lo dici A tua madre Che vorrebbe poi Uno benestante Non sarà contenta Che tu esci Con un cantante Dimmi dimmi Cos'importa Che diventiamo Godiamoci il momento Anche se è un po' strano Passiamo giorni a letto Poi lo sappiamo Che poi finirà così Ti amo Sei così bella Anzi bellissimissima Lascio un punto E una virgola Quando scrivo di te Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cosa Che ci lega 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 Bella Bella Che ci lega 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 Bella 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 E si finisce con un Ehi Tutto ok Che diventa Chi è lui Chi è lei Che diventa Che i miei Non piacciono ai tuoi Che diventa Che mi dici Dai Fai come vuoi Che diventa Che poi pensi Che ti abbia tradita Prendi il tuo tempo Ascolta Radio Zimmari Web E a Panarea Una delle sette Isole Oli Che diventa Che ti chiamo Che ti chiamo Che ti scrivo Che ti amo Che ti amo Ma tu mi visualizzai Dimmi perché Mi hai costato Sei così bella Anzi bellissimissima Lascio un punto e una virgola Quando scrivo di te Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cosa è Che ci lega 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 Bella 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 Che ci lega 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 Bella Bella Che ci lega Che ci lega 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 Sei così bella Anzi bellissimissima Lascio un punto e una virgola Quando scrivo di te Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cosa è Che ci lega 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 SOS Weekend Emozioni da sentire E da vivere Emozioni da sentire E da vivere Ebbè Ritorniamo Ritorniamo in studio Dopo Alfa Con bellissimissima Secondo brano Di questa seconda parte Di Buongiorno e Olia A cena con gli dei Coministra Biagio Antonacci A Radio Gimmi Dove Davvero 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 provato Ma non si può fare Voglio comprarti Voglio Tuffati su Radio Zimmi Tuffati sul Radio Zimariweb Un tuffo sull'isola più bella La musica più bella. Mi sposto verso confine, se cado dentro le spine, se salto sopra le mine, non mi venire a cercare. C'è sempre quel piccolo particolare, avrei voluto tradirti ma non si può fare. E ci ho provato davvero, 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 davvero provato ma non si può fare. Voglio comprarti un leone ma non si può fare. Voglio morire d'amore ma non si può fare. Volevo farlo davvero, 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 davvero provato ma non si può fare. Adesso dove sei? Viaggio Antonacci a cena con gli dei a Radio Zin Marihue. Per parlare un po' di noi. Insieme. Voglio comprarti un leone ma non si può fare. Voglio morire d'amore ma non si può fare. Volevo farlo davvero, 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 davvero provato ma non si può fare. Adesso dove sei? A cena con gli dei. Come beh una cena con gli dei eh? Cos' sarebbe? Non lo puoi esprimere tutti i desideri che vuoi. Lasciamo così Biagio Antonacci, amici. Radio Zin Marihue. Radio Zin Marihue. Suggestioni sonore da sentire e da vivere. Da sentire e da vivere. Eh beh, non poteva mancare. Mr. Gouè, dell'album Mother Parra. Mi hai capito o no? Mi hai capito o no? Ah no, ah no. Tu hai seguito in sette continenti. Ti ho trovato a Cenatown appena scesa da una Bentley. Ero con la gang sull'attenti. Relax, mi fai credere alle stelle come alla Sorrenti. Voglio entrare nel tuo fiendi. Bionica. Zero hole, super hot come Monica. Tanta roba. Gli akisoba. Sorseggiando della vodka con la lemon soda. Del bar, luci gialle. Blade Runner. Sono quasi alla tua bocca. A due spagne. Mentre ti parlo, ti guardo, ti mordi il labio. Usciamo questo beat. Picchia come un fabbro. Fuggi dopo una camera. Io dico amen. Ordino un ramen. Pensa che avevo un'anema. Uno per i soldi. Tè. Due per lo show. Tè. Tre per averti. Mi hai capito o no? Mi hai capito o no? Uh oh oh. Cosa c'è? Cosa inventerò? Uh oh oh. Uh oh oh. Insieme a te. Mi hai capito o no? Uh oh oh. Uh oh oh. Uh oh oh. Cosa dai a me? Cosa dai a me? Cosa dai a me? Cosa dai a me? Secondo tempo la sto seguendo. I fratelli che mi dicono shit ti sta mandando smattimento. Rispondo mai fra. Supero i cento scannanti in centro sopra di un bento. My back. Ti ritrovo sul dance floor. Sumo denso. Ti guarderei senza le lenti scure per qualche minuto intenso. Sono sicuro che a casa non torni. Che la notte non dormi. E che i due sogni non sono vuoti come i giorni di oggi. Questa vita non è sweet. È troppo corta per non rinchiuderci in una suite. Lady nella street. In camera una freak. Mi tieni in pugno siccome quando io impugno il mic. Rispetto in ogni distretto. Pensavo fossi in love. Con il mio flow ma mi sveglio da solo nel letto. Ti rivedrò a spacciare sopra un ruolo. Ma oggi non piange. La tua revente. Mi hai capito o no? Cosa c'è? Cosa inventerò? Insieme a te. Mi hai capito o no? Cosa c'è? Cosa ti darò? Io ti darò. Io ti darò. Io ti darò. Uno per i soldi. Due per lo show. Tre per avverti. Mi hai capito o no? Uno per i soldi. Due per lo show. Tre per avverti. Mi hai capito o no? Mi hai capito o no? Cosa c'è? Cosa inventerò? Insieme a te mi hai capito, no? Cosa c'è? Cosa ti darò? Tu cosa dai a me? Mi hai capito, no, amici, Mr. Gua, Radio Z, Mario Web, e siamo al termine! Limonaduro Limonaduro, amici, chiudiamo questo Buongiorno Eolia Ma rimanete, rimanete con noi Che fra poco arriva Music della Tarde Con la splendida voce di Nadia Solange E con le notizie del notiziario delle isole Eolia E in questa occasione faccio ancora tanti auguri al nostro direttore Bartolino Leone All'Abbocato Salvatore Leone e al mitico Gennano Che ogni volta mi manda delle notizie in anteprima e colgo l'occasione anche di commentarle Grazie, grazie ancora a tutti i fratelli Leone Amici, noi ci ritroveremo con il Sanze Teoliano Con tanta bella musica Per salutare questo 20-23 Che ci ha accompagnato veramente per questi 12 mesi Amici, da Sassà è tutto E' bella Sento già caldo Fate i bravi E' ancora una buona continuazione di giornata E' a frappè Ciao, ciao, ciao Sento già caldo Sono guai Non ti fermare Vediamo Oioioioi Oioioioioi Se balli in questo modo gridano tutti in coro Oioioioi Oioioioioioioi Se balli in questo modo gridano tutti in coro Oioioioioi Sei tu la diva Non sei da sola E' la tua festa Limona duro Se la notte vola Tu non stai in pista E' la tua festa Limonaturo In Spotify, Spreaker e YouTube Radio Timarine Radio Timarine